Eclisse, sistemi per porte scorrevoli a scomparsa. Scopri le innovazioni che fanno la differenza su www.eclisse.it. Buona serata e bentrovati dallo stadio comunale D'Agostin di Pieve di Soligo. 10 agosto 2022 torna il calcio, anche se si chiama come viene nominato calcio d'agosto. Torniamo ad aprire anche la nostra frequenza, torniamo ad aprire anche il nostro streamingsport.it per parlare di calcio e per parlare naturalmente di questo calcio d'agosto, di questo calcio d'estate. Si affrontano qui al comunale D'Agostin di Pieve di Soligo due squadre che si sono affrontate anche lo scorso anno nel campionato di eccellenza, sono l'Eclisse Carini Pievigina ed il Portogruaro. C'è la differenza che quest'anno il Portogruaro militerà invece in Serie D, avendo raggiunto la promozione lo scorso anno al termine di un campionato condotto quasi sempre davanti, insomma un campionato che poi ha avuto un finale un po' particolare che tutti conosciamo e tutti sappiamo. Allora, Stadio Comunale D'Agostin torna a riempirsi, o quantomeno prova a riempirsi con un po' di gente, fa abbastanza calda la serata. C'è stato nel pomeriggio, tra l'altro, per chi può vedere le immagini, per chi riesce a vedere le immagini, vedete che la panchina della formazione di casa non c'è. Perché? Per quale motivo? Non perché faccia caldo e si siano voluti tenere i giocatori al fresco, anzi tutt'altro, ma intorno alle 15:30 si è alzato un vento fortissimo qui a Pieve di Soligo che ha fatto alzare letteralmente a mo' di mulinello, a mo' di tromba d'aria la copertura della panchina, che è letteralmente volata, e la vedete poi lì posizionata sulla pista d'atletica del D'Agostin di Pieve di Soligo. È andato tutto bene fortunatamente, e quindi auguriamoci che continui ad essere un pomeriggio buono. Arbitrerà l'incontro il signor Costantin del gruppo arbitri trevigiano. Per quanto riguarda le formazioni, sono formazioni che naturalmente troveranno e trovano forse il tempo che trovano, scusate il gioco di parole, perché poi tutto è possibile con i vari cambiamenti che ci sono giocatori a riposo, ci sono degli infortuni, quindi ci sono 2-11 schierati dai due rispettivi allenatori che magari non potranno essere o non saranno quelli di inizio campionato per quanto riguarda il campionato di eccellenza per l'Eclisse Carini Pievigina e Serie D per il Portogruaro, con l'Eclisse che manda in campo questa formazione, questo 11: Giordano, Basso, Segat, Sibiglia, Tibolla, De Faveri, Casagrande, Dalla Vedova, Ianco, Bressan e Nobile. In panchina mister Alessandro Ferro, che è il nuovo mister dopo il ciclo concluso appunto da Stefano Della Bella qui a Pieve di Soligo. Ferro porta in panchina con sé Zanatta, Demin, Floris, Del Prete, Riva, Floriani, Sanè, De Zotti e Mognon. Il Portogruaro risponde con questo 11 che tra l'altro ha i numeri personalizzati, con Piva, Dal Compare, Franzin, Dodorico, Basso, Peresin, Zanin, Franceschini, Burigotto, Facca e Bonaldi. In panchina mister Mauro Conte porta Muraca, Bronzin, Zamuner, Ferranisco, Alcantara e Lirussi. Questo per quanto riguarda la formazione appunto che stiamo vedendo già in avanti, prima incursione, primo pallone spedito in fallo di fondo, e allora c'è il primo calcio d'angolo per la compagine di Pieve di Soligo, per la compagine di Portogruaro, primo calcio d'angolo che verrà battuto tra poco, mentre le due formazioni, anzi non è un calcio d'angolo ma
è una rimessa con le mani, c'è il cambio di pallone che il giocatore del Portogruaro vuole, è un Portogruaro che è sceso dal ritiro, un paio di settimane passate in altura per carburare, per trovare il ritmo giusto, quindi ridisceso adesso a valle in pianura, battuta il colpo di testa in difesa di Janko che mette fuori, poi questa palla ancora buttata in avanti dal numero 17 Franceschini che gioca nel 4-4-2 che vediamo schierato appunto da Mauro Conte in questo 11 di partenza del suo Portogruaro. In avanti la formazione di casa con il numero 8 Dalla Vedova che prova a trovare spazio ma viene subito bloccato, ci pensa Basso allora a spingere in avanti i suoi ancora con Casagrande che cerca e trova l'ingaggio con Matteo Bressan. Matteo Bressan è il numero 10 e l'ultimo arrivato in casa Eclisse, l'ultimo arrivato ed è stato subito schierato da mister Ferro appunto in campo, è un 2003 se non erro, sì 2003 per Bressan, adesso proprio Bressan che se ne va per le terre ma l'arbitro dice che si può giocare, allora continua ad andare in avanti la formazione di Mauro Conte con Peresin che però sbaglia l'affondo per cercare naturalmente di trovare il suo centravanti. Nulla di fatto con Tibolla che agisce in virtù della sua posizione, visto che manca Capitan Mognon che di solito è il centrale titolare, poi vedremo se Tibolla sarà spedito a metà campo oppure rimarrà ad Armanforte appunto come aveva fatto anni fa qui in casa, qui a Pieve di Soligo. Il suo è un ritorno appunto a Pieve di Soligo, vedremo dove lo intenderà usufruire e usare mister Ferro. Cerca di muoversi ancora la formazione di casa con qualche difficoltà sulla fascia destra del campo, trova finalmente un bello scambio ancora con Bressan che mette dentro questa palla per il tentativo di Casagrande di girarla verso la porta difesa da Piva del Portogruaro, palla che viene sbrecciata, nulla di fatto, e allora si può ricominciare a giocare con il Portogruaro che manovra da basso per trovare il tentativo di posizionamento dei suoi, qualche difficoltà, torna indietro Franzin, la ricede a Piva e allora va dal compare dalla parte opposta del campo, sventagliata per agevolare il numero 3 Dodorico che ha avuto qualche difficoltà, è andato ad aiutarlo Facca che mette palla però in fallo laterale, ancora può giocarla il Portogruaro che viene in avanti ancora con Franzin, sventagliata sulla parte destra del campo per cercare l'aggancio da parte dell'avanti del Portogruaro, ma nulla di fatto perché non riesce a mettere a terra questa palla. Può ripartire la formazione di casa, lo fa con Dalla Vedova ancora sulla fascia per trovare Casagrande che cerca di muoversi, lo fa bene, cercava l'appoggio con Nobile, non riuscito, e allora palla di Tibolla che non ci pensa su due volte, mette palla in fallo laterale sopra la traversa, sopra la tribuna, la palla ritorna in campo e si può giocare ancora con il Portogruaro che va a manovrare con il suo numero 10 Facca che viene bloccato e fermato, palla in fallo laterale, lo stesso Facca che va a riprendersi il pallone cercando di manovrare e aiutare i suoi con le mani. Buona questa palla messa in mezzo per Peresin, tutto dalla parte opposta ancora per cercare questo cross molto buono, e purtroppo non arriva a compimento un bel cross partito dalla fascia destra del campo, non riuscita la deviazione mi pare di Bonaldi, allora nulla di fatto. Franceschini ha messo dentro questo bel pallone proveniente dalla destra, un bel traversone che aveva provocato qualche difficoltà per la formazione di casa. Si muove molto bene Nobile, palla che viene fermata per il tentativo di Bressan, viene fermato ancora dai giocatori del Portogruaro che adesso rallentano il gioco, provano a trovare qualche schema.
Si prova a ragionare con Franzin prima e poi con Dodorico qui sulla fascia. Dodorico che vede Facca, lo serve. Dodorico ancora sulla fascia lunga per cercare, ma arriva Facca che poi viene bloccato. Casagrande non si accorge dell'arrivo del numero 20 Burigotto che da tergo gli soffia il pallone, nulla di fatto, palla che è stata guadagnata dall'Eclisse Carini Pivigina. È stato lo stesso Alessandro Ferro, il mister arrivato quest'anno a sostituire dopo un ciclo di 6 anni Stefano Della Bella sulla panchina appunto di casa. Mentre per quanto riguarda Mauro Conte, promozione ottenuta lo scorso anno, quindi conferma sulla panchina e quindi una stagione che si preannuncia piuttosto intensa, piuttosto importante, piuttosto bella, anche campionato di Serie D sempre avvincente naturalmente, sempre importante per quanto riguarda le nostre squadre, la nostra Marca Trevigiano, quantomeno la regione, per il tentativo ancora di uno scatenato Franceschini sulla fascia destra del campo. Aveva cercato di mettere dentro questa palla, non riuscito, e allora ci va Zanin alla battuta del calcio d'angolo. Vediamo se sarà Zanin oppure no. Zanin è pronto per ricevere palla, sarà un calcio d'angolo corto oppure lungo? No, alla fine poi Zanin lascia la battuta e allora palla lunga in mezzo all'area, il colpo di testa cercato e trovato, mi pare, dal numero 4 dal Compare, che è un po' uno specialista, mi ricordo, nelle deviazioni di testa in area, sulle proiezioni in avanti del giocatore. Tibolla, fascia sinistra del campo, ancora Tibolla, Dalla Vedova che fa viaggiare bene, in questo caso Basso che passa alla metà campo, mette dentro questa palla per Casagrande, dietro tutto l'idea c'era, era buona l'intenzione di Casagrande, prima di Ianco però è arrivato il suo diretto avversario a mettere palla in fallo laterale e quindi ancora 0-0 il risultato qui al Comunale D'Agostin di Pieve di Soligo, quando si stanno giocando circa da 6 minuti il primo tempo di questa amichevole d'agosto. Si gira bene Nobile che cerca di entrare in area, viene fermato da Basso, nulla di fatto, poi l'Eclisse riprende palla, poi la riperde e allora può ripartire il contropiede, giocato male però, contropiede del Portogruaro sui piedi di Peresin, che non è riuscito a verticalizzare di quel tanto per permettere la fiondata in avanti della compagine del Portogruaro. Poi dalla parte opposta ci ha provato subito Nobile, che aveva cercato davanti Ianco, palla anche in questo caso non filtrata a dovere e palla fermata dalla difesa del Portogruaro. Ancora in azione difensiva poi il rilancio di Del Compare che mette in avanti ancora sullo scatenato Franceschini, vi dicevo, sulla fascia destra del campo, 1-2, viene dentro, cerca il tentativo e riesce a trovare il calcio d'angolo, e il secondo calcio d'angolo, se non erro, per quanto riguarda la formazione del Portogruaro, il terzo calcio d'angolo per il Portogruaro, e allora va alla battuta il numero 14 Peresin, sempre lo stesso schema con Zanin vicino a lui per tentare il corner corto. Anche in questo caso Peresin lo batte lungo in mezzo all'area, colpo di testa di Ianco, ancora in azione difensiva, prolunga di quel tanto che basta per togliere la palla dal tentativo del colpo di testa di Del Compare, che ritorna precipitosamente nelle retrovie. In avanti ancora la formazione di casa. Nobile anticipato netto, secco, non gli ha dato il tempo di prendere palla, la palla era fuori secondo me. L'arbitro però, ricordo, non è un arbitro ufficiale, è un po' fermo in mezzo al campo, si sono arrabbiati un po' tutti, in effetti avevano un po' di ragione perché la palla era andata fuori sicuramente.
può giocare Franzin, alza la testa, Dodorico non si avvede che il pallone poteva e doveva essere per lui, confusione un po' con Facca che non è sceso al momento giusto, e allora in avanti Nobile ancora, buono il colpo di testa di tacco per Casagrande che va per le terre in mezzo al campo, l'arbitro vede il fallo e ferma il gioco con la conseguente punizione per l'Eclisse Careni Pievigina che guadagna palla in mezzo al campo, se ne occuperà Dalla Vedova che dà subito dietro per Basso. Ancora Dalla Vedova, sventagliata dalla parte opposta per trovare Segat, che ha terminato alla grande molto bene il campionato dello scorso anno, e adesso per lui, che è un 2001, si attendono conferme per un'altra annata di valore per quanto riguarda il giocatore. Nobile che va a pescare il tentativo di Basso che non riesce a salvare la palla che termina fuori, allora spinge in avanti il numero 3 degli ospiti, numero 13 Franzin, e adesso Dodorico indietro per Zanin. Franzin guarda la posizione dei suoi, ben sistemata la retroguardia difensiva che adesso è a 5 per quanto riguarda l'Eclisse Careni Pievigina. Può partire Facca, Casagrande che va a chiudere su di lui un pochino in ritardo, poi ha tentato di mettere dentro questa palla, Dalla Vedova che riesce in qualche maniera ad uscire, difficoltà però ad uscire, a conquistare palla e a provare a ripartire, anche se ci sono gli applausi da parte di Alessandro Ferro, il nuovo mister per quanto riguarda il nuovo ciclo della compagine trevigiana, della compagine di Pieve di Soligo. In avanti ancora il Portogruaro che blocca la palla dalla parte opposta, c'è, eccolo qui, il solito Franceschini che va sul fondo, mette dentro un pallone che in qualche maniera sbuca per il piede di Zanin che poi non riesce a controllarla, e sfera che termina alta sopra la traversa di Nicolò Giordano, che è il numero 1 per quanto riguarda appunto la formazione di casa. C'è Ferro che sta parlando con Nobile che adesso va a spostarsi in mezzo al campo, aveva iniziato un po' qui defilato sulla fascia, Ianco in mezzo a due uomini a fare legna, come si suol dire, palla che rimane conquistata da parte dell'Eclisse. C'era a terra anche Casagrande che aveva subito il fallo in precedenza, Casagrande che ha qualche difficoltà, anzi era Bressan che ha qualche difficoltà a riprendere, adesso lo fa in maniera ottima, viene in avanti ancora Nobile che cerca il tacco indietro per facilitare l'affondo dei suoi, nulla di fatto, Tibolla in fase retroattiva per dare il pallone al suo portiere Giordano che veloce va dalla parte di Segat. Viene a prendersi palla ancora l'Eclisse con Tibolla in mezzo al campo per Basso che prova a lanciare lungo, ci riesce, Ianco che la controlla bene, poi attende l'arrivo di Nobile, gli offre una palla però velenosa, brutta, bravo Tibolla ad intervenire di prima intenzione, non lasciar ripartire la formazione ospite. Dalla Vedova, Basso che viene in avanti trattenuto, non si accorge l'arbitro, allora può ripartire ancora un contropiede lanciato dal Portogruaro per il numero 20 Burigotto che soffre la marcatura di Tibolla, nulla di fatto, scivola e allora palla conquistata dall'Eclisse, viene in avanti, Dalla Vedova rischia parecchio e ancora un fallo di Facca sul numero 10 Bressan che sta venendo curato particolarmente dai giocatori del Portogruaro, non vogliono far ripartire le azioni dal suo piede. Ianco che va a spingere e che va ad impensierire il numero 3 Dodorico che, preso un po' dall'affanno, mette palla in
fallo laterale per riprendere il gioco. Ci saranno le mani del numero 7 Casagrande, che va a servire dalla vedova per Nobile. Ancora non si intendono i due. Buono Bressan che va a pressare altissimo, aveva fatto una bellissima cosa in un primo pressing, il secondo ha rischiato ulteriormente, ma chi ha rischiato di più è stata sicuramente la retroguardia del Portogruaro. Dal compare Franzin, ancora una brutta ripartenza per quanto riguarda il Portogruaro. Tutto girato a destra, spinge basso, mette una palla troppo corta, nulla di fatto. Basso che cerca di riconquistarla, ma era meglio il numero 11 Bonaldi del Portogruaro, che poi viene fermato dalla difesa dell'Eclisse. Attenzione sempre con Bressan, che sta muovendo decisamente bene. Il ragazzo si sta muovendo con personalità. Adesso c'è una prima randellata, è il caso di dirlo, su Janko, che va per le terre. Si posiziona intanto la retroguardia del Portogruaro, chiamata a chiudersi immediatamente. Riparte l'Eclisse con Nobile, Janko ancora in mezzo a due, questa volta non c'è nulla. Palla che viene messa in avanti ancora per Bonaldi, che cerca di girarsi, cerca di andarsene. Attenzione in mezzo a vita facile, in questo caso il difensore dell'Eclisse Careni Pivigina. Buono Bressan ancora per trovare Nobile che forse aveva commesso anche fallo, però l'arbitro non è di questo avviso, lascia andare. Da buona l'azione difensiva di Franzin, che mette palla in fallo laterale. Potrà riprendere a giocare con il numero 7 Angelo Casagrande, classe 2003 dell'Eclisse Careni Pivigina. Stop palla basso, alza la testa, guarda i suoi e stava per incornare con una delle sue classiche sfuriate Janko. Palla anticipata, pallone anticipato. Janko non si è trovato più la sfera e allora adesso ancora in avanti la formazione dell'Eclisse. Bravo Casagrande a controllarla con un po' di difficoltà, mette calma e tranquillità il giocatore Tibolla. Poi Basso che decide di mettersi in proprio, parte ma non c'è nessuno in mezzo all'area, lui ha dato un'occhiata, però c'era solo Bressan non in posizione migliore. Tibolla non si era accorto dell'arrivo del giocatore. Bravo Segat, ancora deve impegnarsi un paio di volte, prova a mettere il peso. Franceschini dalla parte opposta, Franceschini prova a metterla dentro, ma c'è Tibolla ancora che gliela riconsegna. Ancora Franceschini, lascia sul posto il suo diretto avversario, poi la mette dentro, il colpo di testa ancora cercato e trovato dal Portogruaro, però il duplice tocco non sortisce effetto. Palla tra le mani di Giordano Nicolò, il portiere con il numero 1 quest'oggi dell'Eclisse Careni Pivigina. Sempre 0-0 il risultato qui al Comunale d'Agostin. Ancora un tocco su Casagrande. Dodorico, indietro tutto per Piva, per Franzin. Spostato sulla sinistra, sulla destra c'è Dal Compare, sulla sinistra Dodorico, va tutto a destra per Franceschin, palla che cercava di trovare Bonaldi, non riuscito lo scambio, allora può ripartire l'Eclisse. Attenzione a questa ripartenza dell'Eclisse buona con il giro palla che adesso potrebbe continuare se serviamo. In effetti viene così. Nobile, il tentativo di metterla giù non riuscito al 100%. Basso, allora la palla in verticale per cercare di trovare Janko, che è andato sul pallone ma non ha trovato poi la sfera. Lottano ancora il numero 20 Burigotto ed il numero 2 Basso, con Tibolla che adesso alza la testa, guarda la posizione dei suoi ma non trova nessun giocatore in grado di conquistare palla. Pallone che viene dato al Portogruaro.
c'era il fallo commesso da Angelo Casagrande con scarpe arancioni, sono in due ad avere le scarpe arancioni, sono i due giovani, diciamo così, il numero 7 e il numero 10, Casagrande e Janko. Ancora in avanti, cerca di andarsene e ci riesce Facca, poi mette a terra il pallone, un po' in difficoltà adesso a metà campo la formazione di casa, cerca di uscire Franceschini, che ha provato ancora a servire un buon passaggio per Peresin, la palla non è passata. De Faveri, che si è visto poco fino adesso, ha lavorato in maniera oscura, poi Nobile che si arrabbia un pochino con Casagrande, lo guarda un po' male perché lo voleva un pochino più alto e forse un pochino più vicino a lui. Non è riuscito ancora a legare con i suoi compagni di reparto. Nobile, un giocatore che sarà importante per la compagine appunto del quartier del Piave. C'è l'esperienza di Nobile, che è un classe 1991, è una esperienza che andrà sicuramente a beneficiare la formazione di casa. La formazione, si arrabbia Janko adesso perché voleva l'affondo in verticale, cosa non avvenuta. Basso, Tibolla. Parte Tibolla, si mette in proprio, passa la metà campo, poi va in difficoltà, un po' in affanno, cercava il fischio dell'arbitro. L'arbitro non è di questo avviso e sinceramente nemmeno io, perché ha voluto complicarsi un pochino la vita Tibolla. Janko in anticipo su di lui dal compare, che non fa sconti, e lancio lungo in avanti, lunghissimo, ad allontanare il pericolo di Janko. È già un bel duello quello che vedo laggiù in fondo sulla fascia destra del campo, quando Janko va da quella parte. Bello il tocco di Janko per Bressan che si mette in proprio e va al primo tiro della partita. Bressan lo effettua al minuto, siamo intorno al 21esimo minuto di gioco più o meno. Bressan va al tiro ed è il primo tiro scagliato nelle due porte, avviene dalla formazione di casa, con il giovane Bressan che si sta muovendo decisamente bene, si sta decisamente mettendo in luce molta personalità. Lo si è visto fin dai primi minuti della sua entrata in campo. Dalla Vedova, era tutto al di là, mi pare, sì, tutto al di là in fuorigioco Janko, che poi ha qualcosa da dire a Dodorico. Entrambi hanno qualcosa da dirsi. Adesso Janko cerca di spiegarsi. Franzin. Franzin ancora. Facca che vuole l'appoggio su Dodorico, che arriva puntuale. Facca ancora che prova ad andare. Tutto dalla parte opposta c'è Franceschin. La palla con questo traversone forse cade male il giocatore dell'Eclisse Carigni Pivigina, viene dentro, troppo facile questo dribbling, questa serie di dribbling fatti da Zanin del Portogruaro. Con estrema facilità ha lasciato lì sul posto un paio di avversari, un paio di giocatori dell'Eclisse Carigni Pivigina, mentre Buriotto gentilmente e sportivamente va a sollevare da terra il giocatore. Era Basso che era caduto male, avevo temuto il peggio per lui perché era inciampato da solo ed era caduto male. Fortunatamente non è così. Butta in avanti questa palla con Peresin che la controlla, Franceschini, scusatemi,
Franceschini anticipato dal suo diretto avversario che gli mette palla in fallo laterale. Vediamo se sarà lo stesso Franceschini a battere con le mani. È così. Dai compare, Franzin. Tutto girato per Facca, anticipato ancora una volta dall'ottimo ritorno di Casagrande. Facca. Un po' di confusione in area. Facca che non passa. Guadagna una rimessa in gioco con le mani, che andrà a batterla il giocatore del Portogruaro con il numero 10, Facca. Difficoltà di stoppare questo pallone. La palla gravita ancora sulla linea del fallo laterale. Sempre Facca, indietro tutto per Basso. Bravo Bressan ad andare in pressing su Basso, giocatore appunto del Portogruaro. Ce n'è uno anche dalla parte dell'Eclisse, però. Ancora Bressan, si fa vedere molto bene. È buono, buono lo stacco di testa di Tibolla, con qualche difficoltà. Urlo in mezzo al campo per Tibolla, colpito da un giocatore del Portogruaro. Tibolla per Basso. Ancora Tibolla. Prova a mettere lunga questa palla, ci prova su Bressan che di prima intenzione fa viaggiare Ianco, che ha lasciato rimbalzare il pallone e ha avuto un rimbalzo stranissimo e altissimo, quindi non è più riuscito a riconquistare il pallone. Ancora Ianco in pressing altissimo, bravo Tibolla ad uscire perentoriamente dalla difesa dell'Eclisse. Butta palla in avanti per il numero 11 Nobile, che adesso ha cambiato fascia. Ha cominciato sulla fascia destra, si era spostato al centro, adesso sta provando sulla fascia sinistra, sta variando un pochino Mister Ferro anche per trovare l'intesa classica chiara con Ianco. Sarà importantissimo tra i due, insomma, trovare al più presto la velocità di intesa. Ecco il tentativo di Nobile a pescare ancora in verticale Ianco, non riuscito, e allora viene in avanti il giocatore. Aveva provato con l'aiuto prima di Segate e poi di Nobile di servire Bressan, che adesso sta tirando un po' il fiapo dopo aver iniziato veramente bene, veramente con molta personalità, questo numero 10 dei padroni di casa. Dodorico per il Portogruaro in maglia bianco-granata, la striscia granata compare sul petto in questa stagione. Casagrande dalla Vedova, Casagrande ancora, Bressan che tiene palla, è anche fortunato, adesso vuole esagerare, ha esagerato un pochino perché forse il pallone poteva perderlo e darlo un pochino prima, evitando anche di farsi male. Casagrande ancora per il bel tocco su Bressan e poi l'1-2 con lo stesso Casagrande non riuscito, peccato.
Franzin, Dodorico, tentativo di colpo di testa del numero 20 Burigotto, riuscito non totalmente, e allora su Burigotto ci va Tibolla che fa sentire il fisico, poi ne approfitta Zanin a incunearsi trovando un varco, l'avevano lasciato libero, poi Facca che cerca di girarsi, in mezzo a due non ci riesce, poi guadagna, ci mette la gamba e vorrebbe il calcio d'angolo, così non è, perché l'ultimo pallone, l'ultimo tocco l'ha proprio fatto il giocatore del Portogruaro e allora si riprenderà con una rimessa in gioco da parte del portiere, il giocatore Nicolo Giordano, scelto come numero 1 in questa uscita dal mister Alessandro Ferro. È la terza uscita della formazione di Pieve di Soligo, una prima uscita effettuata in casa, in famiglia con il Barbisano, con l'Eclisse Barbisano, una vittoria per 2-0. Una sconfitta invece la scorsa settimana contro la Primavera del Pordenone per 1-0 dopo aver dominato l'intera gara, e adesso questa terza uscita per il tecnico Ferro, che chiaramente immagino abbia chiesto ai suoi durante il riscaldamento, abbia chiesto ai suoi di vedere qualche cosina in più, insomma, rispetto alle due prove disputate fin qui. Va sul fondo ancora la solita fascia, arriva Franceschini adesso a dare sostegno, ci prova ancora 1 contro 1, poi a palla buona, la mette dentro, il tentativo in mezza rovesciata di Facca non riuscito, che cerca di girarsi, anzi era il numero 20 Burigotto che ha tentato il numero in mezza rovesciata al volo su questo ottimo cross di Franceschini, palla sbucciata e non riuscita bene per quanto riguarda l'attaccante. Mauro Conte ne approfitta, uscendo dalla sua panchina, ne approfitta per dire qualcosa ai suoi giocatori. Anche per la formazione del Portogruaro è un periodo un pochino fatto di lavoro, di tanto lavoro, un paio di settimane dure che hanno visto appunto in quota la formazione del Portogruaro allenarsi per mettere fieno in cascina, come si suol dire, per quello che sarà il campionato. Adesso forse c'è il fallo, e in effetti la pensa come il sottoscritto, fallo di Basso, quello del Portogruaro, il giocatore che va in gamba tesa sul giocatore dell'Eclisse Careni Pivigina. Tibolla che controlla il pallone, Tibolla ancora con la palla tra i piedi, svirgolata per tentativo di andare a pescare poi con l'1-2, ma bene, arriva adesso ancora molto bene De Faveri, palla da terra, nulla di fatto, anzi non era De Faveri, era Sibiglia, che anche lui si è visto poco come De Faveri, perché sta lavorando oscuramente su questa fascia di campo, dove è preso in mezzo tra Franceschini e Zanin e Peresini, che stanno attaccando fin dall'inizio del match. Franzin, ancora in pressing alto dalla Vedova, palla che non riesce. Adesso c'è un brutto fallo non voluto, perché si arrabbia parecchio il giocatore del Portogruaro contro Nobile, però io ero in linea proprio e non c'è stata volontà di questo fallo di Nobile sul numero 10 Facca, anche se Facca si è risentito parecchio. Probabilmente la botta c'è stata, per carità, però non era volontaria, quindi tutto tranquillo, tutto tornato nella normalità. Si comincia ad andare verso la fine del primo tempo, e allora si muovono le panchine, o quantomeno si muove la panchina del Portogruaro, con il secondo portiere che va a riscaldarsi, il tentativo di Burigotto ancora di andare al tiro, ben fermato dal muro della difesa dell'Eclisse Careni Pivigina. In avanti ancora, palla buttata per cercare la verticalizzazione, non trovata, e allora
si torna a ripartire e a riprovare a giocare dalla metà campo quasi con le mani. Tutto indietro ancora, non trova sbocchi il Portogruaro, è costretto ad andare indietro su Dal Compare, rischia un pochino con questo passaggio in orizzontale per Franceschini che si mette in proprio, prova e ci riesce l'1 contro 1, poi il pallone non è buono per la verticalizzazione, va in difficoltà un po' la formazione dell'Eclisse Careni Pivigina, in mezzo all'area trova Basso che gli mette fuori la palla, allora Franceschini che la tiene, danza ancora lì con il pallone. Peresin, Franceschini. La fascia destra sicuramente è quella che ha giocato un pochino di più e un pochino meglio rispetto alla fascia opposta appunto del Portogruaro. Mette dentro questa bella palla e poi la spreca veramente male Bonaldi, avrebbe potuto fare mille altre cose. Ha cercato, non so se abbia cercato il tiro oppure se abbia cercato di metterla al centro, ma ne è uscito un missile che è andato fuori raggio. Segat. Franceschini, ancora la fascia destra come vedete, di bolla. Portiere di casa che rinvia non oltre la metà campo. Palla che rimane lì, il Portogruaro prova a spingere in questi ultimi minuti del primo tempo. Peccato perché la palla era buona per Casagrande. I due 2003, Casagrande e Bressan, si sono un attimino fermati, hanno tirato il freno a mano dopo essere partiti veramente bene alla grande. Attenzione a Ianco che ha vita dura con Dal Compare. Vanno per le terre entrambi, dalla Vedova che lascia sfilare il pallone. Una buona occasione questa con i due giovani appunto Casagrande e Bressan, i due 2003. Inutile forse dirlo e sottolinearlo ancora un'altra volta, noi sui fuori quota. Attenzione Franceschini, gran tiro di Franceschini, grande bordata sul finale di tempo che scheggia la traversa. Stavo dicendo che la differenza la fanno un po' i giovani, no? Per esempio questi 2003, se hai dei giovani bravi, se hai dei 2003 piuttosto interessanti, come sono sembrati essere da questa prima partita importante sia Casagrande che Bressan, diciamo che sei ad un buon punto, perché sono due tasselli importanti e fondamentali per una squadra del campionato di eccellenza in questo caso. Ianco non la tiene, passa la palla, se ne va, la riguadagna ancora Bressan, triplice pressing alto, poi sandwich a due su Ianco, non subisce fallo, poi Dal Compare riesce a salvare questa palla che stava andando in fallo di fondo. Franzin, Dodorico Franzin ancora. Dodorico, lancio lungo a cercare Burigotto, anticipato di testa da Tibolla, poi il colpo di testa ancora prima su Casagrande e poi il fallo su Dalla Vedova. L'arbitro dice che c'è il fallo e allora si andrà alla battuta della punizione con Basso che va da Tibolla. Una fucilata di Tibolla all'indirizzo di Nobile che in qualche maniera riesce a metterla a terra, poi prova a giocarla Bressani in mezzo all'area,
Tibolla dalla Vedova, anzi Casagrande, Bressan, Casagrande ancora, giocano i due, subisce il fallo di Dodorico e dobbiamo dire che il duo Casagrande-Bressan è stata una cosa lieta in questo primo tempo. Eccoli due ancora, qui ha sbagliato Bressan, si è fatto ingolosire dall'azione, gli è sfuggito questo pallone che forse andava gestito con un pochino più di tranquillità. Tibolla in chiusura, perfetto, riparte Segat, ancora in avanti con Basso, dalla parte opposta Siviglia, De Faveri. Li abbiamo sentiti poco e visti poco perché si sono fatti imbrigliare, hanno fatto questa gabbia lì in mezzo dove il centrocampo del Portogruaro ha provato ad imbastire le trame di gioco, non c'è riuscito e il lavoro è stato oscuro, quello di Sibiglia e di De Faveri. Bravo Segat, Janko, 1 contro 1, Janko se ne va, prova a tirare, bravo Janko, ha tirato un missile dai 25-27 metri circa, non ci ha pensato due volte, è andato al tiro, come ha visto lo specchio della porta, una delle poche occasioni che il suo diretto avversario gli ha concesso, è andato subito al tiro Janko a far vedere di che pasta è fatto e peccato. Anche questo pallone messo dentro da Sibiglia non buono per il tentativo di deviazione, per il tentativo di colpo di testa da parte di Janko, che adesso ha indicato dove voleva la palla. Dal Compare, prima della metà campo, ritorna indietro la palla ancora su Dal Compare, Franzin, Dodorico, Franzin ancora, la mette giù, la tiene, ancora Franzin che va tutto dalla parte di Franceschini, uno dei più in palla e in forma in questa partita dei suoi. Intanto le due panchine stanno lavorando perché saranno molti i cambi sicuramente che vedremo effettuati dai due tecnici nel secondo tempo. Ancora un calcio d'angolo e se non erro il quarto calcio d'angolo guadagnato dalla formazione di Portogruaro, che batte lungo nonostante la possibilità di batterlo corto, non ha scelto mai questa seconda opzione, ha sempre cercato di mettere palla all'interno dell'area, molte volte anche non riuscendoci come in questo caso. Si gioca negli spazi stretti, Franceschini che cerca di liberarsi e lui è bravo sotto questo profilo, e adesso l'arbitro dice che può bastare, manda tutti negli spogliatoi, c'è da rinfrescarsi sicuramente, serata calda, però si gioca anche con una certa intensità, quindi ritorneremo tra una quindicina di minuti per commentare il secondo tempo di Eclisse Carini Pievigina Portogruaro, amichevole d'agosto del 10 d'agosto 2022. Linea alla regia. Eclisse, sistemi per porte scorrevoli a scomparsa. Scopri le innovazioni che fanno la differenza su www.eclisse.it.
Eclisse, sistemi per porte scorrevoli a scomparsa. Scopri le innovazioni che fanno la differenza su www.eclisse.it. Eclisse, sistemi per porte scorrevoli a scomparsa. Scopri le innovazioni che fanno la differenza su www.eclisse.it. Rieccoci collegati con il D'Agostin di Pieve di Soligo, squadre che stanno rientrando in campo agli ordini del signor Costantin del gruppo arbitri del Trevigiano. E allora squadre che sono ferme sullo 0-0 dopo un buon primo tempo giocato sotto buoni livelli, diciamo, da parte della formazione di casa, che ha messo in mostra un paio di giocatori, ovvero Angelo Casagrande e Matteo Bressan, che è importante perché sono due 2003
che hanno dimostrato insomma di saperci fare parecchio sia con i piedi sia con la visione di gioco sulla fascia di loro competenza. L'unica cosa che è mancata ai due è stata la intesa, ma questa insomma sarà da trovare, con Andrea Nobile, che è un po' quello che dovrebbe fare da collante tra il centrocampo e l'attacco, con Janko che dovrebbe essere lanciato appunto dallo stesso Bressan per quanto riguarda appunto la formazione di casa. Squadre che dovrebbero essere già pronte a rientrare, è così, in effetti arriva il fischio dell'arbitro che dice che si può partire, e allora andiamo a sistemare anche il nostro cronometro per quanto riguarda l'avvio di questo secondo tempo, che vediamo con parecchi giocatori che sono entrati, perché quasi tutti mi pare che siano entrati per quanto concerne il Portogruaro. Sicuramente mi pare di vedere quasi totalmente o meno la linea difensiva, per esempio 17-2-5 17-2-5. Allora Franceschini che sta provando a giocare qui dietro, dando una mano, e allora viene in avanti adesso la formazione. Vediamo se poi sì, Zamunera è entrato, Bronzin anche. Stiamo scorrendo, chiaramente essendo un amichevole non è stato comunicato nulla. C'è anche dentro Sané, Adama Sané per quanto riguarda la formazione di casa. Viene in avanti ancora la compagine del Portogruaro di Mauro Conte. Gira tutto per quello che riguarda pallone gettato in mezzo al campo con Janko che prova ad alzare la testa, guarda la posizione dei suoi, allora si mette in proprio, non c'è nessuno in fianco, è andato a colpire, palla 1-2 chiamata dal portiere, dal numero 12 Muraka, mi pare che sia entrato anche lui nelle fila del Portogruaro. Viene a prendersi il pallone Lirussi, palla indietro di Lirussi per far ricominciare, sì, è il numero 12, allora confermati, sono quasi entrati tutti, senza il quasi, per quanto riguarda la formazione di Mauro Conte, che vuol vedere impegnata tutta la rosa a disposizione. Vedremo che cosa nascerà in questo secondo tempo. In avanti la palla gettata per il numero 9 Alcantara, che va a trovare lo scontro diretto con il suo diretto avversario, palla che va in fallo laterale, nulla di fatto. Ricordo alla regia che poi alla fine andrò ad intervistare, non con questo microfono immagino, perfetto, benissimo, grazie, comunicazione di servizio, e allora vi ricordo a fine gara, prima vi lascerò un paio di minuti in silenzio per scendere, darmi la possibilità di scendere a bordo campo per effettuare poi le interviste con i due mister, per concludere appunto questa prima serata da streamingsport.it. Ci mancava il calcio, ed anche se nominato calcio d'agosto, calcio che non conta nulla, calcio che non dice nulla, insomma noi siamo venuti a fare una partita che per noi qualche cosina poteva dare. Due squadre che per quanto riguarda il campionato di eccellenza, la formazione di casa cercherà naturalmente di soffrire meno rispetto alla scorsa stagione, mentre per quanto riguarda il Portogruaro cercherà naturalmente intanto di non retrocedere, perché questa dovrebbe essere una delle prime chiavi di lettura del campionato di Mauro Conte, e poi naturalmente cercherà di fare il meglio possibile con la rosa a disposizione. Viene in avanti ancora la formazione di casa, adesso esagera un pochino Janko, che ha provato il tiro, ma la palla si è alzata altissima e è andata fuori controllo. 3 minuti e 56 di gioco, con le due squadre che naturalmente provano
a colpirsi, provano ad offendersi. È rimasto dentro Facca per quanto riguarda il Portogruaro, è rimasto dentro anche Dal Compare, che vedo spostato leggermente più avanti sulla linea, anzi no, è il 14, scusatemi, quindi anche Dal Compare deve essere rientrato, vediamo se è così, ma mi pare proprio di sì, perché la linea 35217 non c'è il 4, quindi ok, è stata cambiata. Ancora Portogruaro che prova a far velocizzare il gioco con il numero 14, nulla di fatto, palla che adesso viene ripresa da Lirussi che si è spostato. E ancora Lirussi sulla fascia destra del campo, mentre con il numero 17 continua ad imperversare sulla sua fascia di competenza Franceschini. 5 minuti e 13 di gioco, sempre 0-0 il risultato qui al Comunale d'Agostin di Pieve di Soligo, con Demin che mette dentro questa palla ma la sbaglia. Si chiedono scusa sia Demin che Janko, palla sbagliata da entrambi, possiamo dire. Lancio lungo, alto, sulla fascia ancora con Lirussi che vola sulla fascia di competenza al pari di Franceschini. Adesso conquista una buona palla il Portogruaro, cerca di manovrarla, va al tiro, molto bene. Bello questo tiro che viene scoccato all'indirizzo di Giordano. Non so se sia stato cambiato, non ho visto se è stato cambiato, sì, mi pare di sì, quindi è Zanappa il portiere dell'Eclisse in questo secondo tempo, quindi cambio anche per quanto riguarda l'Eclisse, quindi prima parata e bella parata messa in mostra da Zanappa che, attenzione, viene intercettata questa palla da Janko, sempre presente in azione difensiva a dare una mano ai suoi compagni, visto che va molto bene a colpire di testa. Adesso il pallone non arriva a Sana Adam, ma palla che termina in fallo laterale e allora può rigiocarla con più calma e forse con un pochino più di tranquillità la formazione di casa, che può cominciare a controllare. 7 minuti di gioco, sempre 0-0 qui al D'Agostin, avanza Demin, il numero 14 di casa è Floris, poi ancora aveva cercato De Faveri di metterla dentro questa palla contratta dal corpo di un giocatore del Portogruaro. Aveva cercato il numero De Faveri, non riuscito, può ripartire il Porto, fermato. Floris prova a verticalizzare, prova a mettere in mezzo, non riesce a passare. C'è Ferro che sta parlando con il suo numero 13 Federico Demin, classe 97, l'altro anno bene il giocatore. Una buona stagione per lui, mette dentro questo pallone, Zamuner lo controlla e allora pronto il rinvio per Alcantara, si fa anticipare leggermente dal numero 13, ovvero da Demin, che non ci pensa due volte, mette palla lunga a pedalare, come si suol dire, e allora nulla di fatto per quanto riguarda la compagine di Portogruaro. C'è Franceschini che va a riprendersi questa palla, bene Franceschini, sicuramente uno dei più in forma della rosa di mister Mauro Conte. Mette per Janko che cerca di controllare la palla, non ci riesce, palla che termina giù, Alcantara che si gira bene, poi è debole con il corpo, in effetti anch'io è andato giù troppo facilmente, come si è sentito
come si è sentita la mano e il braccio di Tibolla appoggiare. Alcantara non ci ha pensato due volte, è andato per le terre, guadagnando giustamente il fallo laterale. 9 minuti e 10 secondi di gioco, ancora 0-0 il risultato qui al Comunale D'Agostin di Pieve di Soligo, con la palla che continua ad essere preda del Portogruaro. Franceschini sulla sua fascia di competenza l'ha bruciata oramai da una parte e dall'altra, molto bene la sua prova fino a questo momento, c'è da vedere fin quando reggerà con la condizione fisica. Bene il controllo di Janko, che adesso vuole palla ma stava guardando il pallone, non aveva gli occhi sulla nuca e quindi nulla di fatto, non ha potuto prendersi questo pallone che gli hanno cercato di far pervenire. Nulla di fatto, riparte la formazione di casa con Sibiglia che controlla, la dà al suo compagno di squadra. Può partire la formazione di casa con Janko che va indietro, Janko che è andato indietro con questo passaggio, una frustata troppo forte non l'ha trattenuta il giocatore in questione. Franceschini ancora, lo stop non è perfetto, però riesce in qualche maniera a tenerla in campo, la butta dentro e ancora la formazione di casa con qualche difficoltà. Vediamo cosa ha guadagnato il Portogruaro. Il Portogruaro ha guadagnato il suo quinto calcio d'angolo su una palla che forse poteva essere controllata in maniera migliore dai difensori di casa. Ferro intanto ne approfitta per parlare con il suo secondo Vanni Berlese, allenatore anche dei portieri. Qui non ho capito se è stata una bella cosa di colui che ha battuto il calcio d'angolo oppure una brutta uscita di Zanatta, perché la palla lo ha passato rischiando parecchio. Fortunatamente è andata bene alla formazione di casa. Sanà, nulla di fatto per Sané, palla ancora indietro con Zamuner che controlla e dà dalla parte opposta per Dodorico. Ancora in avanti la formazione di Porto, sventagliata per Franceschini, ancora indietro Franceschini, buona la palla che si prova a giocare con Facca che si è un pochino perso. De Faveri in mezzo al gruppo, palla indietro e allora Sibiglia, vediamo se può ripartire Sibiglia. Lo fa con l'aiuto di De Faveri, con qualche difficoltà però, perché De Faveri poi inciampa in mezzo al campo, palla controllata con qualche difficoltà, è un batti e ribatti adesso. Scampoli di gioco non eccelsi in questo frangente, ne approfitta anche Mauro Conte per dare qualche indicazione utile ai suoi. 12 minuti di gioco, Zamuner che se la prende con il numero 2 Bronzin di linea. In avanti, bene, esce bene il difensore di Pieve su questo pallone che mette e spedisce in fallo laterale. Prova a girarsi il Portogruaro con questa palla ed è bello Alcantara. Bello Alcantara su questo cross. 13° minuto di gioco del secondo tempo, Alcantara il gol. Alcantara gol su un ottimo traversone e devo dire che non mi è sembrato uno stacco di testa perentorio di Alcantara. Ha preso bene il tempo sicuramente, però sicuramente qualcosa di meglio avrebbe potuto fare il suo difensore. Va sotto la formazione di casa, 1-0, passa il Portogruaro con Alcantara sulla maglia numero 9. Demin, Sané,
cerca di andarsene, mette il fisico, adesso si metterà il fisico un po' dappertutto. Riva, vediamo Sané ancora in avanti 1-2 con il tentativo di De Faveri di andarsi a prendere questa palla, non riuscito, commette anche fallo, dice l'arbitro, e allora si riprenderà a giocare con una punizione battuta dalla formazione ospite del Portogruaro, che, lo ripeto, è passato in vantaggio al 13° del secondo tempo con Alcantara, che porta in vantaggio i suoi qui al Comunale D'Agostin di Pieve di Soligo. Travolto il giocatore dell'Eclisse. Devono far allontanare i giocatori, altrimenti con qualche difficoltà sventagliata va su Demin. Buono il pallone cercato e trovato per De Faveri, in avanti ancora Floris, fermato sulla fascia di competenza. Floris per De Faveri che la tiene, bravo De Faveri, ancora per Floris, la mette dentro, voleva il fallo di mano e c'è il fallo di mano, anche se non è in area naturalmente, però aveva alzato le mani, aveva alzato il braccio anche Floris segnalandolo all'arbitro. L'arbitro se ne è accorto e ha dato il fallo di gioco, il fallo di mano appunto alla compagine di casa, che è sotto per 1-0 al 13° gol di Alcantara del Portogruaro. Trenino in linea tutti, ma ci sono più maglie bianco-granata mi pare in mezzo rispetto alle maglie blu, in questo caso della formazione di casa. Il pallone che esce fuori, altro fallo di mano reclamato questa volta dalla Vedova. Il tiro di prima intenzione, secondo Dalla Vedova, aveva sbattuto sul braccio di un giocatore del Portogruaro. Chiaro che, lo ricordo, l'arbitro è un arbitro non ufficiale. Zamuner. Mette lo sbaglio. Può ripartire la formazione di casa, bravo Janko con Sané, bravo anche Sané che aveva tentato di servire subito Janko, sarebbe stata una bella triangolazione, poi bene sulla fascia destra di competenza, viene a provare il cross, non riuscito, si blocca lì, mi pare sia Riva, palla che termina in calcio d'angolo. No, non dovrebbe essere calcio d'angolo, e in effetti si gioca con le mani. Sané ancora il tentativo di giostrare, di giocare, nulla di fatto, palla dentro per Janko che prova a girarsi nello stretto, non riuscito, ancora Janko, colpo di testa, l'appoggio sul secondo palo di De Faveri. Non c'è la deviazione del portiere? No, non c'è la deviazione del portiere, aveva mirato proprio all'angolino del secondo palo De Faveri, che è un po' cresciuto in questo secondo tempo, è uscito dalla zona franca di marcatura dove era stato costretto nel primo tempo insieme a Sibiglia, adesso si vede un pochino di più dare un appoggio a centrocampo un pochino più consistente per quanto riguarda appunto il giovane De Faveri. Palla allontanata per quanto riguarda la difesa di casa, che fa viaggiare il pallone senza troppi complimenti, e allora viene a spingere adesso il Portogruaro, che prova a lanciarsi per cercare il raddoppio. Palla che viene messa a terra, da Franceschini, solito 1 contro 1, poi voleva lo scambio. Non si intendono i due, anche perché probabilmente sarebbe finito in fuorigioco il numero 14 Peresin.
e quindi nulla di fatto con l'Eclisse che prova a ripartire sulla zona di competenza di... aveva intuito Janko, poi si è fermato perché non ci ha più creduto o comincia ad avere un po' di fatica sulle gambe, perché aveva capito che il passaggio sarebbe tornato indietro e aveva visto giusto, perché poi in effetti il passaggio è ritornato al giocatore che era dietro di lui. Fallo. Un po' di confusione con un giocatore dell'Eclisse che si sta rotolando per terra davanti alla panchina di Mauro Conte, che adesso prova a farsi sentire, a farsi capire dai suoi atleti in mezzo al campo, tutto dalla parte opposta a cambiare da parte di De Min per l'altra sponda. Ecco Sibiglia, anche lui è uscito da quella gabbia che lo aveva imbrigliato nel primo tempo, e anche questa non era male, però troppo forte, troppo alta, una mezza fucilata per il tentativo velleitario di poterlo prendere da parte di Janko. Sono trascorsi intanto 20 minuti di gioco nel secondo tempo qui al Comunale D'Agostin di Pieve di Soligo, dove il risultato è cambiato ed è di 1-0 per quanto riguarda la formazione di casa, la formazione ospite. Franceschini. Palla che non riesce ad uscire dalle retroguardie. In avanti ancora la compagine ospite che prova a velocizzare. Palla che viene perduta, però nulla di fatto, la lascia andare, la controlla basso dalla parte opposta. Pallone per il numero 12 Mattias Zanatta, che è un classe 2004, sono 2004 i due portieri appunto di casa Eclisse. Sane che cerca di tenere palla, non riesce perché si fa sentire con il corpo il giocatore numero 2 Bronzin. Palla per Zamuner. Bloccati, palla gettata in avanti. Zamuner con il fastidio dei fari, mi pare ha messo il braccio a copertura. C'è un giocatore a terra dell'Eclisse Careni Pievigina, viene aiutato da Alcantara ad alzarsi. L'arbitro chiaramente fa segno di continuare a giocare. Era Tibolla che è andato a terra, Alcantara si scusa con lui. Mi pare che si provvederà ancora a dei cambi, vedo un po' di movimento sulla panchina che non c'è, vi dicevo all'inizio del nostro collegamento di questa panchina che nel pomeriggio per un fenomeno atmosferico ha preso il volo, scusate il dire appunto, ma proprio si è sollevata da terra pericolosamente. Fortunatamente è andato tutto bene, ma la panchina questa sera dell'Eclisse Careni Pievigina non c'è, non può dare copertura alla formazione di casa. Janko cerca di girarsi e ci riesce anche, poi la palla in appoggio indietro, può provare ad andarsene con questo pallone che verrà scodellato, no, ancora no. Si cerca la manovra sulle due fasce di competenza, dietro tutto, brutta questa palla perduta. Alcantara prova ad andarsene, c'è il fallo sul numero 14 su Peresin, che è uno dei pochi che è rimasto all'interno del campo nel secondo tempo insieme a Franceschini.
Palla riguadagnata dalla formazione di casa con Sane che prova a far viaggiare Janko, l'appoggio non riesce, poi va a subire il fallo molto bene, gioca in velocità non permettendo la sostituzione, palla che viene cercata per effettuare il cross. Adesso ci sono 5 giocatori della formazione di casa che dovrebbero entrare, non so se l'entrata avviene, no, avviene adesso, prima del calcio d'angolo, quindi fuori anche il capitano che in questa occasione era Tibolla, la fascia va sul capitano, quello che lo ha fatto per tutto l'anno, ed è Mognon che si rivede in campo. Mognon, si rivede anche De Zotti, sono entrati tutti, tutta la panchina è stata fatta ruotare da mister Ferro. Il tentativo di giocata in acrobazia non riesce, allora prova a partire Alcantara in grande spolvero. Alcantara, non serve Franceschini perché era già andato in fuorigioco, e c'è il colpo millimetrico sul secondo palo da parte del giocatore del Portogruaro, un palo che dice no al secondo gol della formazione. Era il numero 7, era di Lirussi, anche lui molto veloce al pari di Franceschini. Sulle due fasce direi che la formazione di Mauro Conte è messa piuttosto bene, sia Franceschini che Lirussi sono due treni da una parte e dall'altra del campo. Adesso ci ha fatto vedere Lirussi questo preziosismo, un tiro che è andato a cercare il secondo palo, il palo colpito proprio dalla formazione di Portogruaro, perché si vede negato quindi il raddoppio, si vede negato il 2-0 che avrebbe portato la firma di Lirussi. Pericolo scampato per la formazione di casa, viene in avanti sempre il Portogruaro, fermato e bloccato da Mognon che ha preso posizione nel suo ruolo, quello di capitano e quello di difensore centrale o di fascia, insomma non ci sono problemi per lui. Tutto sarà a vedere adesso come verrà utilizzato Tibolla. Tibolla sappiamo che nella sua permanenza qui a Pieve di Soligo anni fa era partito come difensore, poi per difficoltà di rosa provò a giocare, e lo fece molto bene, anche a metà campo, dando un grosso aiuto alla formazione dell'attuale tecnico all'allora Stefano Della Bella. Conquista palla la formazione ospite che prova a ripartire, adesso si deve fare i conti anche con la stanchezza che arriva dalle 2 settimane di lavoro in altura per quanto riguarda gli uomini di Mauro Conte, e la stanchezza naturalmente per gli uomini di Alessandro Ferro, nuovo tecnico della formazione di casa. Un ciclo che il Gazzettino titolò nel titolo l'era di Ferro, e ci auguriamo che sia proprio un'era di Ferro quella che Alessandro Ferro potrebbe aprire qui a Pieve di Soligo, appunto alla guida dell'Eclisse, che quest'anno vuole uno dei primi appuntamenti, uno dei primi obiettivi della compagine è quella di soffrire meno rispetto allo scorso anno, e questo è sicuramente d'obbligo, anche se sarà un campionato, quello di eccellenza, molto duro, perché 19 saranno le squadre, quindi 38 partite, poi ci saranno 7 o 8 turni, almeno così si dice, infrasettimanali, e per delle compagini di dilettanti non sono cose da sottovalutare. E poi ci sono queste 5 retrocessioni, che vuol dire che saranno 7 le formazioni interessate per non retrocedere, quindi pensate un attimino, sarà un campionato veramente duro e veramente impegnativo sotto il profilo soprattutto psicologico, mentale, insomma, perché bisognerà fare punti, come ci ha detto anche il direttore sportivo Luciano Titonelli, il direttore generale Luciano Titonelli in un'intervista realizzata,
finalizzata a fare punti ad inizio campionato, proprio partenza via, sarà fondamentale per non soffrire poi nel proseguo del campionato. Per quanto riguarda il Portogruaro, neopromosso in Serie D, qui abbiamo una formazione che è stata puntellata a dovere con gli acquisti richiesti appunto da mister Mauro Conte. Sarà da vedere se anche quel campionato, come quello di eccellenza, rivestirà particolarmente importanza e particolarmente difficoltà, perché numerose sono le squadre che si sono rinforzate e notevolmente e molto bene, che potrebbero naturalmente impensierire e dare qualche problema e qualche grattacapo alla formazione di Mauro Conte. Anche per Mauro Conte chiaramente il primo impegno, poi magari glielo chiederemo nelle interviste di fine gara, diciamo che potrebbe essere quello, primo obiettivo intanto la salvezza, e poi togliersi le occasioni, togliersi le soddisfazioni che potranno togliersi durante il corso dell'anno in questa Serie D che il Portogruaro ha guadagnato interessantemente, diciamo, con un finale scoppiettante, con un finale che ha visto piegare in casa a Castelfranco Veneto il Giorgione, e da lì la debacle del Giorgione, che ancora sta attendendo di sapere quale sarà il suo campionato, se eccellenza oppure una serie di ripescaggio. Staremo a vedere anche noi. Comunque questo per quanto riguarda la panoramica di Portogruaro. Siamo entrati poco in questa diretta, in questi minuti, perché effettivamente c'è poco anche da raccontarvi, perché comincia a farsi sentire la stanchezza e quindi il gioco è calato notevolmente. Quando siamo intorno alla mezz'ora si mette in proprio dalla vedova, che riesce in qualche maniera a far arrivare la palla sulla fascia destra del campo, un cross di Riva, se non erro potrebbe essere lui il giocatore che ha messo dentro questo pallone. Ancora con qualche difficoltà conquistano palla quelli del Portogruaro, e il solito Franceschini che ci pensa, gira intorno, condizione già più che accettabile la sua per quanto riguarda la compagine di Portogruaro, con Mauro Conte che ha proprio richiamato Franceschini e gli ha detto di stare un pochino più alto. Bravo l'uscita perentoria di Mattias Zanatta fuori dai pali con i piedi per gettare palla in fallo laterale e spezzare l'azione del Portogruaro. È un Portogruaro che adesso si affida per la ripartenza ancora al suo numero 2 Bronzin. Alcantara non tiene palla, Alcantara è colui che ha segnato il gol del vantaggio al 13° minuto del secondo tempo. Alcantara ha portato in vantaggio i suoi con un perentorio colpo di testa, anche se devo dire è stato un colpo di testa più che altro secondo me agevolato anche dal fatto che il suo difensore ha preso forse male le misure nel controllare Alcantara. Però andremo a rivedere le immagini della nostra troupe con Vincenzo Russo alla camera 1 e poi in cabina di regia tutta qui c'è il secondo gol, molto fortunoso, però insomma il tiro è andato nello specchio della porta, ha cercato di levarlo con un estremo tentativo, ma non c'è stato nulla da fare. 2-0 per la compagine del Portogruaro, che trova il gol oltre la mezz'ora con il numero 7, quindi andiamo a inserirlo. 33° minuto di gioco, il numero 7 Lirussi, che già aveva scheggiato in precedenza, aveva fatto un bellissimo tiro e impegnato il portiere in una deviazione a terra. Adesso si è preso la soddisfazione di metterla alle spalle, nonostante il tentativo provato e non riuscito di un difensore
di casa di gettarla sopra la traversa e gettarla fuori in fallo di fondo. Nulla di fatto, 2-0 per la formazione del Portogruaro, che sta legittimando un po' di possesso palla e un po' di possesso gioco, fatto pesare un pochino di più nel secondo tempo. Chiaramente il primo tempo, lo ripeto, è stata una partita anche piacevole, che ha visto entrambe. Alcantara ancora, direi, si sta muovendo benino questo giocatore. Chiaro, è da rivedere, per carità, perché è entrato a giochi fatti, è entrato in corsa, è entrato con le sostituzioni della difesa appunto dell'Eclisse, quindi da rivedere un pochino, però diciamo che la sua arma forte mi pare la velocità, perché ha provato prima a lasciarli lì sul campo alcuni giocatori dell'Eclisse e c'era anche riuscito, e quindi bene, diciamo, il suo approccio alla gara. Esce bene intanto Capitan Mognon, che porta palla in avanti, si sentiva la sua mancanza, ha iniziato qualche giorno dopo rispetto ai suoi compagni. Il lavoro e le ferie naturalmente hanno fatto tutto questo, però adesso Mognon è rientrato a pieno merito e a pieno titolo, capitano, fascia sul braccio immancabile per lui. Stagione splendida quella dello scorso anno qui a Pieve di Soligo, dove ha trascinato alla salvezza i suoi, veramente con prestazioni stupende durante tutto il corso del campionato. 35 minuti di gioco, quindi sono 10 al 90° minuto. Mi auguro che non ci siano recuperi da effettuare, che non si vada molto per il sottile. Insomma, se c'è qualcosa da recuperare lo si recupererà in un'altra occasione. I giocatori mi paiono anche abbastanza stanchi e quindi il gioco è un po' calato di tono, un po' calato di bellezza, e quindi direi che possiamo anche accontentarci di questa gara, che vede la formazione di Portogruaro avanti per 2-0 su una buona Eclisse, che ha dimostrato di provarci, di tener banco nel primo tempo, soprattutto con i due giovani, i due 2003, Matteo Bressan e Angelo Casagrande, che hanno giocato molto bene, cercando di trovare l'intesa con Andrea Nobile, che ancora non c'è, ma è logico che sia così, anche perché il giocatore appena è arrivato quest'anno, quindi deve trovare un po' l'intesa con i suoi compagni di squadra, e soprattutto, diciamo noi, con l'offensivo davanti, con l'offensivo che si chiama Jürgen Janko, che lo scorso anno è andato in doppia cifra, ha fatto più che bene, era stato richiesto anche da molte squadre, ci dicevano in società, però il giocatore, sia per motivi di lavoro sia per motivi di affetto alla società Eclisse Careni Pievigina, è rimasto in quel di Pieve di Soligo, dove secondo me ha dimostrato di essere cresciuto esponenzialmente in questi 2 anni, soprattutto vogliamo dire caratterialmente. Non ci sono più quelle sfuriate, quelle arrabbiature, quelle sciocchezze che combinava buscandosi i rossi o i gialli. Attenzione Sane che viene in avanti, 1-2, cerca di andarsene in mezzo al groviglio di uomini, non ce la fa, ma ormai è diventata una battaglia, insomma, per i singoli. Alcantara che prova a metterla a terra, ma c'è Segat, buono Segat, già in forma campionato. Segat, secondo me, non ha rischiato nulla né nel primo né nel secondo tempo. Bene anche tutta la linea difensiva della formazione di casa. Altrettanto buono questo pallone con De Faveri con De Zotti che lo gira tutto per De Faveri dalla parte opposta, si complica la vita, anzi non era De Faveri ma era Riva, e si complica la vita perdendo il pallone. Andiamo a controllare il tempo, perché vi ho detto vi lascerò con il rumore di fondo negli ultimi 2 minuti di gara. Sono 38
38 i minuti di gara qui al Comunale D'Agostin di Pieve di Soligo, 38 minuti di gara con il risultato di 2-0 per la formazione del Portogruaro, e allora tutto da scoprire, tutto da vedere questo campionato ancora per quanto riguarda la formazione di casa, che a me è particolarmente piaciuta nel primo tempo. Poi chiaramente è uscita un pochino più di esperienza, un pochino più di grinta, un pochino più di fisicità naturalmente della formazione del Portogruaro. Chiaro, gli allenamenti contano, e contano naturalmente sulle gambe, un po' possono essere un pochino allentate o affaticate scendendo dall'altura e ritornando in pianura, però insomma il lavoro fatto paga, e quindi si è visto durante il corso della partita come la compagine di Mauro Conte sia riuscita a mettere al sicuro il risultato. In avanti ancora la compagine di Pieve, però va a manovrare, non si capiscono tra Floris e il numero 14, tra Demin e Floris, e allora Alcantara bloccato da Segat, poi c'è il fallo del numero 18 Ferranisco sul suo avversario, il numero 8 Thomas Dalla Vedova, anche lui in buona forma, in discreta forma, devo dire, sta entrando piano piano nei ritmi che vuole Ferro, e allora vedremo naturalmente che cosa cambierà, che cosa nascerà da questo primo anno appunto di Ferro qui alla formazione di Pieve di Soligo. Io direi che proverei anche a lasciare il terreno di gioco mio per quanto mi riguarda, cioè la cabina stampa. Mancano 4 minuti al termine, al 90°. Direi che penso che non ci saranno, e spero che non ci siano, minuti di recupero. Io chiudo e lascio i rumori di sottofondo per quanto riguarda la gara che continua, e ci risentiremo naturalmente nel corso delle interviste che effettuerò tra pochi minuti. Linea allora a tra poco.
Allora, vediamo se riusciamo ad avere subito ai nostri microfoni. Sì, sì. I mister si stanno parlando e quindi tra poco li avremo entrambi ai nostri microfoni. Terminata 2-0 appunto il match, 2-0 il match per il Portogruaro e quindi abbiamo questo finale. Cominciamo prima dagli ospiti, mister. Allora, vediamo. Abbiamo Mauro Conte qui con noi. Allora, Mauro, voi allenatori non siete mai contenti, però come giudichi questi 90 minuti? È stato un buon allenamento, sapevamo che la Pievigina è una squadra rognosa, una squadra che corre, una squadra tosta, quindi sapevamo che l'impegno non era dei più semplici, però per noi è uno step in avanti per la preparazione che stiamo facendo e sono contento dell'allenamento che abbiamo fatto. Dove dovrai lavorare? Hai visto qualcosa che non ti ha soddisfatto al 100%? Ma oggi siamo sembrati un po' più stanchi di qualche giorno fa, però ci stiamo lavorando. È bene che vengano fuori anche degli errori, così si possono correggere, però la volontà, la voglia c'è sempre, quindi bene. Ho visto una fascia destra con Franceschini che è già quasi in clima campionato questo. Diciamo che lui fisicamente è quello un po' più esile, va in condizione un po' prima degli altri. Beh, però Di Russi gli ha risposto nel secondo tempo anche di là. No, sono contento dei ragazzi, di come stanno lavorando, anche oggi non abbiamo preso gol, che è una delle cose che a me piace, e quindi avanti. Chiudiamo dicendo qual è il primo obiettivo, la salvezza. Il primo obiettivo è la partita di sabato, che è un'altra amichevole, dopo verrà un altro obiettivo e un altro ancora, uno alla volta. Uno alla volta, avanti sempre. Ciao Mauro. Ciao, grazie a te. Grazie, allora ringraziamo Mauro Conte qui con noi. Allora adesso Alessandro Ferro con noi qui. Allora, mister, avevo già avuto modo di dire al DS l'altro giorno che il Gazzettino aveva titolato l'era di Ferro. Beh, insomma, diciamo che è stato perlomeno un buon primo tempo. A me sono piaciuti i ragazzi nel primo tempo, poi nel secondo insomma tanti cambi e poi loro qualche cosina in più, ma ci stava. Diciamo che siamo ancora nell'era di legno per il momento e non di ferro, perché di ferro significherebbe non prendere gol e portare a casa i risultati, però ovviamente adesso hanno un peso molto relativo e contano molto altre cose. Uno, affinare la condizione atletica, che è fondamentale, anche perché si viene da un bel po' di inattività, l'eccellenza è anche finita abbastanza presto quest'anno, no? Almeno per il Careni. E la seconda cosa è anche conoscersi, fare e provare delle cose. Da questo punto di vista vedo lo spirito giusto e anche l'approccio giusto alle cose, e quindi dobbiamo essere fiduciosi. Ci rompe le scatole perdere la partita, perché ovviamente si gioca a calcio per vincere le partite, però ci deve servire tra virgolette un po' anche da lezione, nel senso che sull'errore poi si va a lavorare. È brutto fare dei nomi, però a me sono piaciuti nel primo tempo Casagrande e Bressan. Tra l'altro Bressan che è arrivato per ultimo, grande personalità, mi pare bene. Se lì troviamo questa intesa con Nobile, che è la pedina forte del gruppo, direi bene. Ma sì, sicuramente questa è una squadra che deve lavorare molto collettiva. Soprattutto perché sono 2003, no? Questo certo, è una squadra che deve lavorare molto collettivamente. Dopo all'interno di questo contesto, se hai qualche ragazzo che è in grado anche magari di darti quel un po' di sprint in più, quel un po' di verve in più, allora le cose sono ancora più positive. Bressan lo conoscevo, quindi so che ha queste caratteristiche qua, è una piacevole sorpresa che conoscevo meno Casagrande, ma è un ragazzo molto disponibile, molto volenteroso, è arrivato anche lui e si è messo a disposizione, ha cambiato anche un po' ruolo in questo momento, sta facendo bene, ma in generale anche poi tutti gli altri ragazzi che si sono stati aggregati alla prima squadra, dei più giovani, penso anche per dire un altro è Sane, che sicuramente ha anche delle qualità anche lui, ma in generale tutti hanno dimostrato questo e quindi sono fiducioso che le cose possano migliorare ancora di più, anzi dobbiamo farlo, deve essere un input. Chiaramente, guardando dicevo, Tibolla lì, poi è entrato Mognon, non hai la difficoltà di dover scegliere, però si può pensare a un Tibolla spostato un po' più avanti?
Tibolle è un giocatore molto duttile ed è un giocatore che ti dà molto equilibrio se gioca nella fase come oggi, nella fase difensiva, e ti dà molto equilibrio se gioca a metà campo. Dobbiamo saper sfruttare bene, trovare ogni volta la partita giusta, il posto giusto dove collocarlo, ma è un valore aggiunto lui come lo è Mognon, e di conseguenza sì, fortunati noi ad averli, che averli contro sarebbe peggio. Sicuramente un sorriso ci sta, perché mister, secondo me è una buona eclisse quella vista, almeno per 45 minuti, però insomma bene. Assolutamente sì, dobbiamo essere fiduciosi, anzitutto perché siamo all'inizio ci sta anche di sbagliare, di commettere errori e di non stare benissimo magari dal punto di vista anche atletico. Dobbiamo sempre lavorare col sorriso, perché alla fine è una partita di calcio e deve restare una partita di calcio, bisogna essere coerenti in quello che si fa, credere in qualcosa e in quello che si crede dare il 100%. Siccome lo vedo dobbiamo avere il sorriso, dopo se qualche partita cominciamo a portarla a casa, allora sono ancora più contento. Bene, staremo ore perché si sta benissimo qui al fresco, però vi lasciamo. Mister, in bocca al lupo e buon lavoro. Buon lavoro anche a voi. Grazie a mister Alessandro Ferro. Chiudiamo qui la nostra chiacchierata dando la linea definitivamente alla regia. Grazie. Eclisse, sistemi per porte scorrevoli a scomparsa. Scopri le innovazioni che fanno la differenza su www.eclisse.it.